Vieni con noi al sessantaduesimo Zecchino d'Oro, i bambini, le canzoni, le sorprese, una festa in cui c'è posto per tutti, anche per te! Ciao a tutti! Anche oggi scopriamo insieme una canzone del sessantaduesimo Zecchino d'Oro. Titolo? Sono felice! Vediamo come ce la raccontano i nostri colleghi del coro dell'Antoniano. Non so cosa dire. Sono felice è una canzone che ci fa stare bene, che gioia infinita, ed è molto allegra, che bella è la vita! C'è una bambina che è felice, che gioia infinita, tipo è felice come un topo che è dentro un formaggio che lo mangia, che bella è la vita! Non c'è bisogno di andare lontano per trovare la felicità, perché è vicina. Boh! Ma una canzone così forte da chi potrà essere mai cantata? Ve lo diciamo noi, anzi, lei! Ciao! Io mi chiamo Alessia, ho otto anni e vivo a Padova, in provincia di Borgo Ricco. Allo Zecchino canto? Sono felice! Chi è felice? La rana è felice! Il topolino nei buchi del formaggio è felicissimo! Con mio fratello mi piace giochere a Chiapparella. Sono più brava io, ovviamente. Noi giochiamo a carta con mamma e papà. Cioè vinco sempre io, non so. I miei nonni mi danno sempre, quando vado lì, mi danno sempre soldi, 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 soldi. Quando vado allo Zecchino d'Oro sono felicissima! Scopriamo come Alessia si sta preparando al 62esimo Zecchino d'Oro. Ecco le immagini dei nostri inviati! È partito! Sono felice! Ci mettono proprio il cuore! Ehm, il corasà vorrei dire! Ti sei messo a parlare una nuova lingua? Beh, forse sarà un indizio per la canzone della prossima puntata! Seguiteci! Ciao! Siamo noi, lo Zecchino siamo noi!